Le profezie sugli ultimi tempi della Madonna del Buon Successo. Dio punirà l'eresia, l'impietà e l'impurità. Tra il 1582 e il 1634 la Madonna apparve a Quito, in Ecuador, ad una suora di clausura delle Concezioniste, Madre Mariana de Jesús Torres, chiedendo di essere conosciuta ed invocata sotto il titolo di Nostra Signora del Buon Successo. Questa suora nacque in Spagna nel 1563 da una famiglia dell'aristocrazia spagnola, da due genitori devoti cattolici. Fin dall'infanzia la piccola Mariana ebbe visioni di Gesù e della Madonna. Quando a 9 anni le apparve Gesù e le disse che era arrivato il momento per lei di lasciare la sua casa paterna per abbracciare la sua croce in una terra lontana, Mariana comprese che doveva seguire sua zia nel viaggio che stava per intraprendere nelle Americhe per fondare l'Ordine dell'Immacolata Concezione. Durante il viaggio in nave si scatenò un uragano di inaudita violenza, tanto spaventoso che i marinai ad un certo momento credettero che non ci fosse più alcuna speranza di salvezza. Mariana e sua zia videro fra le acque tempestose un gigantesco serpente con 7 teste che cercava di distruggere la loro nave. In quel momento la piccola Mariana perse i sensi. Madre Maria pregò il Signore che li salvasse e improvvisamente la luce del giorno fece breccia in quella spaventosa oscurità e l'uragano si placò. Quando Mariana rinvenne, raccontò alla zia di aver visto un serpente più grande del mare che si contorceva e poi una signora di incomparabile bellezza, vestita di sole, con una corona di stelle sulla testa e con un bambino in braccio. La signora trafriggeva con una lancia la testa del serpente. Mariana iniziò il noviziato all'età di 15 anni e qualche anno dopo fece la professione di fede. Un giorno del 1582, quando era ancora una giovane suora, mentre stava pregando nel coro del suo convento davanti al Santissimo Sacramento, udì un rombo terrificante e improvvisamente vide la chiesa avvolta da una fitta oscurità. Solo l'altare maggiore rimase illuminato. Allora si aprì la porta del tabernacolo e comparve Gesù in croce. La Vergine Maria, San Giovanni Evangelista e Santa Maria Maddalena erano in piedi accanto a lui come sul Calvario. Mariana allora sentì una voce: il castigo è per il XX secolo, e vide 3 spade, ciascuna riportava un'iscrizione. Sulla prima era scritto: punirò l'eresia. Sulla seconda: punirò l'impietà. Sulla terza: punirò l'impurità. Allora la Madonna disse a Mariana: figlia mia, vuoi sacrificarti per queste persone? Sono pronta, rispose prontamente la giovane suora. E in quel momento le 3 spade trafissero il suo cuore facendola morire. La mattina seguente le sue consorelle trovarono il suo corpo ormai freddo, riverso per terra nel coro. La sua morte venne confermata anche dal dottor Don Sancho e da un frate francescano. Mariana, dopo essere morta, comparve dinanzi al Signore per essere giudicata, ma in lei non fu trovato alcun peccato. Gesù le chiese se voleva accettare di tornare sulla terra per espiare per gli uomini del XX secolo.
Suor Mariana accettò e venne rimandata sulla terra per compiere la sua missione, e per questo, per tutta la sua esistenza terrena, il Signore non le risparmiò alcuna sofferenza. Nella notte del 17 settembre 1588 Suor Mariana ricevette le piaghe di Cristo nelle mani, nei piedi e nel costato. Fu tormentata per tutta la vita da Satana, ma anche dotata di doni mistici straordinari, tra i quali quello del discernimento dello spirito. La Madonna ha parlato a Madre Mariana dei tempi futuri della Chiesa cattolica, ed in particolare nel periodo dalla metà del XX secolo in poi. La Madonna le descrisse la grave crisi che avrebbe subito la Chiesa cattolica e la società in generale, condannando in diverse occasioni l'opera satanica demolitrice e devastatrice della massoneria, sia nei confronti della Chiesa cattolica che della società. Nell'apparizione del 1582, con la Santissima Trinità, la Madonna chiese e ottenne da Madre Mariana il suo consenso di offrirsi come vittima sacrificale non solo per il suo convento e il suo paese, ma soprattutto per la Chiesa cattolica universale e la società, che nel periodo profetizzato del secolo XX sarebbero precipitati in una crisi drammatica e profonda. La Madonna insistette sulla necessità della preghiera, della mortificazione, della penitenza e della sofferenza, non solo come dono gradito a Dio, ma come unico strumento col quale Madre Mariana e il suo convento sarebbero state in grado di aiutare la Chiesa cattolica e il mondo. Le apparizioni di Nostra Signora del Buon Successo a Madre Mariana contengono molte profezie inerenti alla società e al governo e alla Chiesa dell'Ecuador, ma offrono anche una visione dello stato disastroso in cui la Chiesa cattolica universale e il mondo intero sarebbero precipitati nel secolo XX ed oltre. Nel corso di questi ultimi 400 anni la maggior parte di queste profezie si sono avverate, e anche questo dimostra l'autenticità di queste apparizioni, ma ve ne sono altre che si devono ancora realizzare, in particolare quella della restaurazione completa della Chiesa cattolica. In queste sue profezie la Madonna chiese a Madre Mariana di adoperarsi perché i popoli che sarebbero stati colpiti dall'ira di Dio si potessero rivolgere al Padre Celeste, supplicandolo con insistenza di accorciare i tempi di questo castigo divino, promettendo che lei stessa un giorno avrebbe in modo meraviglioso operato la restaurazione completa della Chiesa cattolica. Per promuovere questa devozione più volte la Madonna aveva ordinato a Madre Mariana di far scolpire una statua a sua immagine, fino a quando il 21 gennaio del 1610 le disse: «Ora ti comando di far costruire la mia statua per la consolazione e per la preservazione del mio convento e per le anime di quel tempo, che vivranno in un'epoca in cui vi sarà una grande devozione per me, perché io sono la regina del cielo sotto molte invocazioni. Questa devozione sarà lo scudo tra la giustizia divina e il mondo prevaricatore, per impedire l'attuazione della terribile punizione di Dio che questa terra colpevole si merita». Questa sacra statua fu completata nel corso di un anno e fu consacrata dal vescovo di Quito il 2 febbraio del 1611. Questa è la sacra statua di Nostra Signora del Buon Successo, miracolosamente completata dai tre arcangeli Gabriele, Raffaele e Michele, e che risiede tuttora nel convento dell'Immacolata Concezione a Quito. La mia ora arriverà quando io, in modo sorprendente, detronizzerò l'orgoglioso e maledetto Satana, schiacciandolo sotto il mio piede e incatenandolo negli abissi infernali.
D'un tratto l'intera chiesa fu immersa nel buio, nella polvere e nel fumo. Questo castigo sarà per il XX secolo. Punirò l'eresia, l'impietà e l'impurità. Con gli occhi fissi sul tabernacolo, Madre Mariana, alle 3 del mattino del 2 febbraio del 1634, pregava Nostro Signore, comunicandogli tutto il suo amore per lui. Terminata la preghiera, ella vide la lampada del santuario davanti a Gesù Sacramento spegnersi improvvisamente e lasciando l'altare maggiore nel buio più completo. Poi, ad un tratto, vide una luce celestiale illuminare tutta la chiesa. La regina del cielo apparve e, accesa la lampada del tabernacolo, si avvicinò a lei, presentandosi come Maria del Buon Successo e spiegandole il significato dell'oscuramento del santuario con queste parole. Lo spegnimento della luce del santuario ha diversi significati. La prima ragione dello spegnimento della luce del santuario è che dalla fine del secolo XIX in larga parte del secolo XX varie eresie saranno propagate. Quando queste avranno il sopravvento, la luce preziosa della fede si estinguerà nelle anime per la quasi totale corruzione dei costumi. Durante questo periodo vi saranno grandi catastrofi fisiche e morali. Il piccolo numero di anime che, nascoste, conserveranno il tesoro della fede e delle virtù, soffriranno in modo indicibilmente crudele ed un prolungato martirio. Molti di loro moriranno per la violenza delle sofferenze e quelli che si sacrificheranno per la Chiesa e per la patria saranno considerati martiri. Per liberare gli uomini dal vincolo di queste eresie, quelli che l'amore misericordioso del mio Santissimo Figlio destinerà per la restaurazione, dovranno avere una grande forza di volontà, costanza, prodezza e molta fiducia in Dio. Per provare questa fede e fiducia del giusto, vi saranno momenti in cui tutto sembrerà perduto e paralizzato. Questo sarà il felice inizio della completa restaurazione. La seconda ragione dello spegnimento della luce del santuario è che il mio convento, essendo ridotto drasticamente nel numero, sarà sommerso in un incomprensibile oceano di indescrivibile amarezza e sembrerà annegare in queste diverse acque di tribolazione. Oh, quante autentiche vocazioni periranno per mancanza di discrezione, discernimento e prudenza da parte delle maestre e delle novizie che le formano. Esse dovrebbero essere anime di preghiera e ben erudite nelle svariate vie spirituali. Guai, guai a quelle anime che torneranno alla Babilonia del mondo, dopo essere state nel posto sicuro di questo benedetto convento. Durante questa epoca sfortunata, l'ingiustizia entrerà persino nel mio giardino chiuso, mascherata sotto il nome di falsa carità. L'ingiustizia seminerà la rovina delle anime. L'astioso diavolo cercherà di seminare la discordia per mezzo di membri putridi, i quali, mascherati da un'apparenza di virtù, saranno come sepolcri in corruzione che emanano la pestilenza della putrefazione, causando morti morali in alcuni e tiepidezza in altri. Essi conficcheranno una spada a doppio taglio nelle mie figlie fedeli, le mie anime nascoste, facendole soffrire di un continuo e lento martirio.
Queste figlie fedeli piangeranno in segreto e si lamenteranno presso il loro Signore e Dio, e le loro lacrime saranno presentate dal loro angelo custode al Padre Celeste, chiedendo che tali tempi siano accorciati per l'amore del divin prigioniero. La terza ragione dello spegnimento della luce del santuario è che lo spirito di impurità che saturerà l'atmosfera in quei tempi, come un oceano ripugnante, inonderà le strade, le piazze e i luoghi pubblici con un'incredibile libertà. Non vi saranno quasi più anime vergini nel mondo. Il fiore delicato della verginità, timido e minacciato di completa estinzione, risplenderà molto da lontano. Prendendo rifugio nei conventi vi troverà un buon terreno e prendendo radici crescerà e vivrà, e la sua fragranza sarà la delizia del mio Santissimo Figlio e lo scudo contro l'ira divina. Senza verginità sarebbe necessario che sopra questi paesi cadesse il fuoco del cielo per purificarli. In questi tempi di maliziosa superbia, l'invidioso e pestifero diavolo cercherà di introdursi anche in questi giardini chiusi dei conventi dei religiosi per far appassire questi fiori meravigliosi e delicati, ma io lo affronterò e gli schiaccerò la testa sotto i miei piedi. Ahimè, che dolore! Vi saranno anime incaute che volontariamente si getteranno tra i suoi artigli. Altri, ritornati al mondo, diventeranno gli strumenti del diavolo per la perdita delle anime. La quarta ragione dello spegnimento della luce del santuario è che, attraverso l'acquisizione del controllo su tutte le classi sociali, la setta massonica sarà così astuta da penetrare nel cuore delle famiglie per corrompere persino i bambini, e il diavolo si farà gloria di nutrirsi con perfidia della squisita delicatezza del cuore dei bambini. Durante questi tempi sfortunati il male assalirà l'innocenza infantile e in questo modo le vocazioni al sacerdozio saranno perdute, e questo sarà un vero disastro. Sarà compito di gruppi religiosi sostenere la Chiesa e lavorare con valoroso e disinteressato zelo per la salvezza delle anime, perché durante questo periodo l'osservanza della regola splenderà nelle comunità e vi saranno santi ministri dell'altare nascosti e anime meravigliose dalle quali il mio Santissimo Figlio ed io trarremo la nostra delizia, considerandoli fiori eccellenti e frutti di santità eroica. Gli empi dichiareranno una guerra crudele contro di essi, coprendoli di insulti, calunnie e vessazioni per impedire il compimento del loro ministero. Ma essi, come salde colonne, rimarranno irremovibili e affronteranno tutto questo con quello spirito di umiltà e di sacrificio col quale sono rivestiti dalla virtù dei meriti infiniti del mio Santissimo Figlio, il quale li ama come le fibre più recondite del suo Santissimo e tenerissimo cuore. In quest'epoca il clero secolare abbandonerà i suoi ideali perché i sacerdoti diventeranno negligenti nei loro sacri doveri. Persa la bussola divina, essi si allontaneranno dalla strada tracciata da Dio per il ministero sacerdotale e saranno attaccati ai beni e alle ricchezze che essi si sforzeranno illecitamente di ottenere. Quanto soffrirà la Chiesa durante questa notte buia! Pregate insistentemente senza stancarvi e piangete con lacrime amare nel segreto del vostro cuore, implorando il nostro Padre Celeste, il quale, per amore del cuore eucaristico del mio Santissimo Figlio e per il suo prezioso sangue versato con tanta generosità e per la profonda amarezza e sofferenza della sua crudele passione e morte, egli potrebbe avere pietà dei suoi ministri e porre rapidamente fine a questi tempi infausti, mandando alla sua Chiesa il prelato
che ristorerà lo spirito dei suoi sacerdoti. Il mio Santissimo Figlio ed io ameremo questo Figlio privilegiato con un amore di predilezione e noi gli faremo dono di rare capacità, umiltà di cuore, docilità alla divina ispirazione, forza per difendere i diritti della Chiesa e di un cuore tenero e compassionevole, così come un altro Cristo. Egli assisterà i grandi e i piccoli, senza disdegnare le anime più sfortunate che gli chiederanno un po' di luce e di consiglio nei loro dubbi e sofferenze. Con divina soavità egli guiderà le anime consacrate al servizio di Dio nei conventi, alleggerendo il giogo del Signore, il quale ha detto: «Ah, il mio giogo è dolce e il mio carico è leggero». La tiepidezza di tutte le anime consacrate a Dio nello stato sacerdotale e religioso ritarderanno la venuta di questo prelato e padre. Questa dunque sarà la causa che permetterà al demonio maledetto di prendere possesso di questo paese, dove egli conseguirà le sue vittorie per mezzo di stranieri e gente senza fede, così numerosi che, come una nube nera, oscureranno il limpido cielo di questa futura repubblica che sarà consacrata al Santissimo Cuore del mio Divin Figlio. Con questa gente tutti i vizi entreranno e attrarranno a loro volta ogni tipo di castigo, come calamità, carestie, guerre intestine, dispute con altre nazioni e apostasia, la causa della perdizione di così tante anime così care a Gesù Cristo e a me. Per dissipare questa nube nera che impedisce alla Chiesa di beneficiare del giorno limpido della libertà, vi sarà una guerra spaventosa e tremenda che vedrà lo spargimento di sangue di nativi e stranieri, di sacerdoti regolari e secolari e anche di monache. Quella notte sarà la più orribile, perché sembrerà che, umanamente parlando, il male abbia trionfato. Questo allora segnerà l'arrivo della mia ora, quando io, in modo sorprendente, detronizzerò l'orgoglioso Satana, schiacciandolo sotto il mio piede e incatenandolo negli abissi infernali, liberando così finalmente la Chiesa e la nazione dalla sua crudele tirannia. La quinta ragione dello spegnimento della luce del santuario è dovuta alla fiacchezza e negligenza di quelli che possiedono grandi ricchezze, i quali staranno a guardare con indifferenza la Chiesa che sarà oppressa, la virtù perseguitata e il male che trionfa, senza devotamente impiegare le loro ricchezze per la distruzione del male e per restaurare la fede. Questa ragione è dovuta anche all'indifferenza di quella gente che permetterà che il nome di Dio venga gradualmente fatto sparire e che aderirà allo spirito del male, consegnandosi liberamente ai vizi ed alle passioni. Ahimè, mie figlie predilette, se vi fosse concesso di vivere in quest'era tenebrosa, voi morireste di dolore nel vedere avverarsi tutto quello che io vi ho rivelato. Il mio Santissimo Figlio ed io abbiamo un tale grande amore per questo paese, nostra eredità, che noi desideriamo persino sin da ora richiedere il vostro sacrificio e le vostre preghiere per accorciare i tempi di una tale terribile catastrofe. Dopo questa mirabile visione, tutto ciò che era stato narrato da Nostra Signora apparve davanti agli occhi di Madre Mariana come una silenziosa presentazione. Le fu così dato di conoscere il numero interminabile di anime che sarebbero state condannate per le ragioni sopra menzionate. A questa vista
Madre Mariana perse i sensi e rimase come morta per un paio di giorni. Il dottore, incapace di rianimarla, si aspettava che la morte fosse inesorabile. Madre Mariana, però, miracolosamente si svegliò e visse il suo ultimo anno.